Occhio al tiro, pallone sul palo Balla sulla traversa, poi ancora in campo E c'è il tiro, un colpo abiliando, il pallone è in rete E la mette giocolla Buon recupero del pallone, possono ripartire Grande giocata qui, cerca la porta, ci pensa lui Il portiere devia involontariamente il pallone in posto Deve sfruttare questa occasione E c'è il gol, la messa dentro Occhio al tiro, ci pensa lui, giocolla Liberale E il pallone finisce in rete Numero d'alta scuola, che occasione E la mette giocolla Prova la conclusione, 1-0 Tenta la conclusione E c'è il gol, balla in rete Pallone interessante In acrobazia E la mette giocolla In acrobazia Pallone interessante